e abbiamo un obbligo, ne abbiamo tanti da assolvere nella vita, ne aggiungiamo uno in più. Aggiungere alla lista di allenatori bravi Davide Nicola, perché siamo felicemente distratti da Italiano e il suo Bologna, da Fabregas e il suo Como, da zio Raffaele e la sua Atalanta, perché sta iniziando a diventare la sua Atalanta. Calma, e parleremo di tutte e tre questa sera, ma parleremo anche di un quarto, Davide Nicola. Ragazzi, che ha battuto il Bologna al Dallara, prima sconfitta stagionale, ci è riuscito segnando 3 volte, ma avendo anche altre occasioni, giocando comunque con un'intensità che sembra a volte quasi materia sconosciuta, no? Nella nostra Serie A. Eppure lui ha trasformato una squadra che a inizio stagione si dava praticamente per retrocessa, davvero. Ragazzi, mi devo ripetere su 100 griglie, non la grigliata d'agosto, eh. La grigliata si fa, ma sulle griglie di inizio stagione 99 su 100 davano retrocesse. Questa squadra non solo mi sento di dire quasi no, in maniera categorica che non retrocederà, ma credo che farà un campionato da metà classifica. Ha cambiato anche il mio giudizio, che già, ribadisco, sono uno di quelli che dava credito a Nicola dicendo no, per me ci riuscirà. Ma inizia a pensare che lui abbia fatto addirittura uno step ulteriore. Con questa squadra è capace anche di giocare un decorosissimo calcio, altro che, vedi, ma tutti i gol in realtà, stavo per dirvi l'ultimo, no, dove quella bellissima apertura e poi la palla subito in mezzo e Vardy che, no, da fulmine, no, da rapace qual è, ci arriva prima di tutti, ma già anche il secondo. Il primo, sapete che il primo non me lo ricordo, ragazzi. No, perché è stata una partita. Una di quelle che ci sono state tante occasioni. Cioè, la Serie A dove veramente una moria, no? Ci sono state tante occasioni perché poi il Bologna lo puoi arginare, ma non è che lo freni completamente perché il Bologna anche stasera che perde tira 29 volte, tira 29 volte per farvi capire che non è mai una cattiva idea rivolgersi alla squadra di Italiano, no? Stare lì con gli occhi sgranati e che oggi ha trovato un avversario veramente tosto, veramente con gamba, che sta bene, che è messo bene in campo e se gli lasci gli spazi che oggi ha trovato ti fa male, e ha fatto male, assolutamente. Ne parliamo, signori miei, così come nella seconda parte andiamo a riavvolgere il nastro anche sull'Atalanta, ve lo dicevo ieri su Instagram, l'avevo comunicato lì, ma anche sul Como, perché il lunedì se riesco comunque no, quando c'è modo facciamo un rewind o comunque vado a parlare anche di quella partita che non ho avuto modo di approfondire, perché mai come quest'anno tutte meritano attenzione, tutte, è difficile tralasciare una sola, no, perché sai come Bologna, sono là, l'Atalanta secondo me sta crescendo e crescerà alla distanza. Quindi vi divido tutto per capitoli. Prima, come al solito, vi invito a lasciare il solito pollicione. Iscrivetevi per seguire i prossimi contenuti. E quindi vi rimando anche un po' in descrizione dove trovate magari tutti gli altri profili social. Din don din lo alla campanella. Vi ringrazio per i commenti. Tu siete sempre comunque clamorosi. C'è poco da dire in tal senso. Scappiamo, ripeto, perché dobbiamo parlare di tre partite. Tre partite. Iniziando da Bologna Cremonese. Oggi forse col senno di poi è facile dire, no? Forse qualche scelta sbagliata, Casale che non mi ha convinto, infatti lo stesso italiano all'intervallo lo toglie, in realtà poi entra Egem, non è che sia cambiato più di tanto perché la Cremonese, ribadisco ancora una volta, nel secondo tempo continua a far male, nonostante no, il Bologna con quel rigore l'aveva rimessa in carreggiata, sai, ti riporti di nuovo sul 2-1, vuoi o non vuoi, perdi qualche... puoi lasciare dei segnali di difficoltà, puoi perdere un po' di personalità, se non hai personalità ti puoi un po' ammorbidire, invece no, la Cremonese è rimasta tosta,
e subito ha fatto il terzo gol. Oggi la Cremonese è incredibile, ha preso anche pali, un palo, il Terracciano là praticamente si è divorato un altro gol clamoroso, senza portiere tra l'altro. A inizio gara, prima di sbloccarla comunque, Casale l'aveva apparecchiata a Vardi, dopo un altro po' Vardi ha avuto un'altra occasione. Cremonese veramente, ribadisco, intensità, ha attaccato bene gli spazi, ha fatto male quando c'era da far male e ribadisco, la forza della Cremonese è stata anche la fase difensiva, perché è vero che ha lasciato tirare tantissimo il Bologna, che anche in una serata magari no, dove dici che comunque va più lento del solito, non riesce a trovare il pertugio, come ho detto prima, tira 29 volte e comunque se andate a vedere i dati, i classici expected goal, va vicino al 3, va vicino ai 3 gol attesi, per farvi capire come comunque la squadra dell'italiano non è lì a caso, senza ombra di dubbio. Una vittoria l'avrebbe portata addirittura a 27 punti e quindi a un punto dalla vetta. Rimane invece inchiodata a 24, che comunque ragazzi sono delle cifre clamorose, e ribadisco anche oggi il gioco poi non è mancato, ha trovato veramente un avversario che si è difeso con le unghie e coi denti nel momento dove di maggior magari pressione giallo-blu, no, si dice giallo-blu o rosso-blu, rosso-blu ragazzi, perdonatemi. Per oggi veramente più che dare demeriti al Bologna, io do tanti meriti alla squadra di Nicola, che ribadisco ancora una volta, per me ha fatto un altro passaggio in avanti, non ha mai toppato e adesso è riuscito addirittura a proporre un calcio che permetterà secondo me alla Cremonese, ribadisco, di stare lì, no? A ondeggiare nella metà classifica. Vedremo, ma questi sono veramente tosti. È riuscito a battere il Milan in casa, cioè il Milan a San Siro, stasera a Dallara, cioè si iniziano ad essere risultati importanti. Ha collezionato 17 punti e quindi ha 7 punti di vantaggio sulla terzultima. Ragazzi, tanta, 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 tanta roba. Andiamo anche a ritroso e quindi adesso sull'Atalanta che ha battuto la Fiorentina. E da dove vogliamo partire? Eh, Premettendo che ancora non abbiamo l'Atalanta al massimo livello, perché dietro qualcosa concede. Come ha detto lo stesso Palladino, abbiamo giocato di reparto e qualche volta no, qualche scelta l'abbiamo sbagliata. Infatti anche ieri, sì, mamma mia, io risetto tutto. Pronti via, c'è l'occasione Ken Piccoli, dopo un po' ce n'è un'altra Piccoli, nel secondo tempo Ken sempre su una palla messa in mezzo non riesce a impattarla bene, quindi forse paradossalmente ha avuto ancora più occasioni che contro ha subito, dico, occasioni più ghiotte, quasi più di quanto avesse fatto col Napoli. Per oggi ha risposto colpo su colpo ed è stata pericolosissima ogni volta che si riversava nella metà campo avversario. Ancora una volta i tre davanti sono stati clamorosi. Rivediamo De Ketelar a quel livello che era riuscito un po' a portarlo Gasperini, e praticamente quest'anno si era di nuovo afflosciato completamente. Invece ieri ha fatto una gara, ragazzi, incredibilmente di livello, per non parlare di Lookman che segna ancora una volta e comunque scambia, dialoga con Scamacca, quest'ultimo detto dallo stesso allenatore zio Raffaele Palladino, per lui potrebbe diventare uno dei più forti d'Europa. Forse esagera, direte voi, ma io ci vedo delle qualità incredibili in Scamacca. È un giocatore che, lo ribadiamo ancora una volta, se riesce ad avere un po' di continuità, per me è più forte di Reteghi, che è riuscito a fare una barca di gol con l'Atalanta l'anno scorso, e li fa anche in nazionale, quindi è un attaccante validissimo Reteghi. Però per me, per quello che vedo, ha anche qualità superiori Scamacca, e mi sta piacendo, mi è piaciuto il terzetto d'attacco incredibile, ma poi come al solito no, la combinazione Lookman Zappacosta che ti arriva in porta, ha avuto tante tante chance, e in questo momento poi l'Atalanta
è ritornato a essere anche martellante. Ripeto, deve trovare un po' di equilibri, deve concedere meno dietro, però non è che può essere subito la squadra perfetta, una squadra però che è cresciuta tantissimo e che, ragazzi, sono convinto che con Palladino, ritrovando l'entusiasmo, perché poi la parola chiave, non prendiamoci in giro, è proprio questa, ed è stata appunto rimarcata nelle varie interviste post partita, ritrovando l'entusiasmo che mancava a questa squadra, adesso, cioè, l'Atalanta ha valori importanti, io l'ho detto e lo ribadisco ancora una volta, l'Atalanta ha valori importanti, ha giocatori di grande livello, che ormai per quanto mi riguarda sono affermati, e quindi non aspetto un Atalanta che possa fare un filotto, quindi anche avere una scalata in classifica, e poi mi aspetto una squadra che che dimostri il suo valore anche in Europa, come ha fatto appunto nella precedente giornata di Champions, per cui bene ragazzi, bene, perché parliamoci chiaro, poi Palladino è appena arrivato, bravissimo ad aggiungere qualcosina, ma non stravolgere niente, perché eh, il problema non era nelle gambe, il problema era nella testa, nell'andare a sbloccare questa squadra mentalmente parlando, perché secondo me era un po' castrata dal precedente allenatore che non appena poteva un po' la depotenziava col suo atteggiamento pavido, che ho già detto. Invece l'Atalanta, ecco, e qui è la chiave, a costo anche di prendere il gol di più, però attacca, che è sempre stata la filosofia dei precedenti anni, e quindi in questo si sentono a loro agio, no? I giocatori dell'Atalanta, in questo riescono a esprimersi al meglio, e grazie a questo atteggiamento si sta rivedendo quella squadra che mi ha fatto divertire veramente, veramente un sacco. Voglio dire qualcosina anche sul Como, che comunque si ritrova oggi al quinto posto e a 3 punti dalla Champions, no? Oggi Roma e Inter hanno 27 punti, 3 punti dalla Champions e paradossalmente 4 dal primo posto, quindi anche il Como è una di quelle squadre che è lì. E quando parlo del Como, ancora una volta rimarco la fase difensiva. Oggi il Como ha la miglior difesa addirittura, no? Considerando poi il gol subito dalla Roma, la miglior difesa insieme alla squadra giallorossa il Como. Quindi il primo aspetto ancora una volta da considerare per la squadra di Fabregas è questo. E anche l'altro giorno contro una signora squadra, perché per quanto mi riguarda il Sassuolo ha delle individualità importanti, almeno da metà campo a salire a giocatori veramente interessanti. Io penso al centrocampo, Torsvet, Koné e Matic, i tre davanti, Scamacca, Lorientè, Pinamonti. È una squadra sicuramente che offre tante soluzioni, eppure per gran parte della gara il Como, mamma mia, tiene il campo meravigliosamente, una regressione pazzesca, ha delle soluzioni incredibili. Se penso a Moreno, no? Il terzino là che sempre si butta dentro, e primo tempo Perrone lo trova e hanno una grande occasione, e poi nel secondo tempo ci arriva il gol, ma anche il primo gol che incide sto ragazzo che tocca tanti palloni. È una squadra che gioca un gran calcio, non prendiamoci in giro, ed è una squadra che forse ha, non voglio dire il giocatore più forte della Serie A, ma è uno dei più forti, ragazzi, è uno dei più forti. È top 3 per quanto mi riguarda, forse. Non lo so, non mi fate fare classifiche, però fa delle giocate clamorose, la palla appunto che mette a Moreno, la rovesciata, che coordinazione magistrale. Ma come lega i reparti, perché poi aiuta anche prima a riaggredire. Ragazzi, giocatori che io già penso al futuro, e ahimè so già che magari l'anno prossimo purtroppo magari non ce lo ritroveremo più, e un po' mi piange il cuore. Però sarebbe anche riduttivo dire, come ho già fatto in precedenza, che il Como è soltanto Nico Paz. Questo chiaramente no. Lui dà una grande mano secondo me la dà anche Tsimikas, che
offre qualcosa in più rispetto a Morata, anche il solo lottare, no? Quella palla un po' sporca in aria, e poi in qualche modo la riesce a ribadire dentro lui. Bene, bene ragazzi, che dire anche del Como. Abbiamo tante sorprese quest'anno. È vero che forse tutto ciò è avvantaggiato dal fatto che nessuna delle reali big del nostro campionato stia correndo, perché ragazzi non prendiamoci in giro, il Milan è in testa alla classifica, ed è l'unica che ha perso una sola volta, no? Appunto lo è insieme al Como, stavo vedendo proprio adesso, ma per dirvi che il Napoli ha perso 3 volte alle stessi punti della prima in classifica, l'Inter e la Roma hanno perso già 4 volte e sono lì a un punto, ecco questo volevo dirvi, per dirvi che nessuna, no, va realmente così forte, però cioè, appunto ti fa capire che oggi Como, stesso Bologna, stanno performando come le big del nostro campionato, che magari non stanno andando così veloci, ma si stanno dimostrando a quel livello. E attenzione, perché il Como rispetto al Bologna non ha neanche le coppe, per cui attenzione veramente, perché il Como io non pensavo, io dicevo no, ma difficile che già da quest'anno possa lottare per l'Europa. Questi numeri dicono il contrario. Questi numeri dicono il contrario, cioè il fatto che oggi abbia la miglior difesa, non subisce veramente nulla, è messa sempre bene in campo, non ha neanche le coppe, ha perso una sola partita, occhio, e occhio perché la prossima se non sbaglio è con l'Inter, quindi già anche quella ci dirà tanto, ci dirà tanto. Va bene, signori, quasi 17 minuti. Dovevamo parlare un po' stasera e lo faremo spesso, ribadisco, quindi se non l'avete ancora fatto magari, perché no, iscrivetevi al canale, un grande abbraccio da Ischio.